Pompilio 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 Cosa c'è? Fantozzi Beccato Vole a Fantozzi Noi Dobbiamo fare Adesso c'è gente che si chiederà Che cosa sta mangiando Pompilio? Una caramella? Un crack Cesare fai vedere che cosa stai mangiando Fai vedere il sacchetto se sei un uomo Pompilio come i conigli Si nutre ultimamente Di insalata E voi mi chiedete Ma come la mangia? Si riempie la bocca di foglie di insalata Perché deve dimagrire Io mi chiedo soltanto I conigli mangiano l'insalata così O rumiano I buoi Cioè L'erbivoro Io anche mangio insalata Ma ci metto un pochino di sale Un filo d'olio La lavi Ma quella è già la latta Come si fa a mangiare l'insalata? Sicuramente L'incontro di Pugilato L'hai visto da sopra il quadrato Io l'ho sempre visto in vita mia Da sotto il quadrato Tu sei sposato C'hai la moglie Con... Ma io sono stato anche single E me la condivo lo stesso l'insalata Non è che la mangiavo così No io prenevo quattro salti in padella E poi tu sei macro Sei alto Io sono un piccolo grasso Bruto Mi chiedo perché non la condici Poi io avere un ospite Che si sta riempiendo la bocca di insalata E poi quando li inquadrano Ma non è vero Non è inquadrato te No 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 E' inquadrato te Cesare Di biscotti E tanciapà Non vuoi mangiare ancora un po' di insalata Vuoi farci vedere in diretta Come mangi l'insalata No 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 Dai Cesare Scusa Ma poi non è vero che mangia l'insalata Cesare si uomo Faccelo vedere come la mangi Guardate Perché voi pensate che noi stiamo scherzando Ma fa schifo È brutto È brutto Cesare Pompiglio Ma... Ma che schifo Ma vabbè Ma com'è Scusa Eh questo Io ti faccio i complimenti Perché sei corretta Scusa La mangiare insalata in diretta Ma mangia gli sbogli acciocchi No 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 Rimaniamo noi Rimaniamo noi Per la misticanza Hai preso la misticanza all'esse lunga Bene